Non scende adesso Adesso sta lì fino alle 6 di domattina Ci fanno i piedi queste telecamere E' una vip Fai un scalino più su? Io non voglio andare dentro però Questo li faccio così Ciao E scusa Perché noi andiamo via Dopo non ci vediamo più Noi andiamo via